7. Rosso. Fate il vostro gioco. Grazie. Ultime puntate. Prego. Nulla va più. Grazie. 24. Nero. Fate il vostro gioco. Grazie. Ultime puntate. Prego. Nulla va più. Grazie. 8. Nero. Fate il vostro gioco. Grazie. 25. Rosso. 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 Fate il vostro gioco. Grazie. 29. Nero. Fate il vostro gioco. Grazie. Ultime puntate. Prego. Nulla va più. Grazie. 12. Rosso. Fate il vostro gioco. Grazie. Ultime puntate. Prego. Nulla va più. Grazie. 12. Rosso. Fate il vostro gioco. Grazie. 29. Nero. Fate il vostro gioco. Grazie. 20. Rosso. Fate il vostro gioco. Grazie. Ultime puntate. Prego. Nulla va più. Grazie. 24. Nero. Hai vinto. Fate il vostro gioco. Grazie. 25. Nero. Fate il vostro gioco. Grazie. Ultime puntate, prego Nulla va più, grazie 27, rosso, fate il vostro gioco, grazie Ultime puntate, prego Nulla va più, grazie 12, rosso, fate il vostro gioco, grazie Ultime puntate, prego Nulla va più, grazie 18, rosso, fate il vostro gioco, grazie Ultime puntate, prego Nulla va più, grazie 13, nero, hai vinto, fate il vostro gioco, grazie Ultime puntate, prego Nulla va più, grazie Nulla va più, grazie 0, verde, fate il vostro gioco, grazie Ultime puntate, prego Ultime puntate, prego Nulla va più, grazie 15, nero, fate il vostro gioco, grazie Ultime puntate, prego Nulla va più, grazie Nulla va più, grazie Nulla va più, grazie 24, nero, fate il vostro gioco, grazie Ultime puntate, prego Ultime puntate, prego Nulla va più, grazie 35, nero, hai vinto, fate il vostro gioco, grazie Ultime puntate, prego Nulla va più, grazie 3, nero, fate il vostro gioco, grazie 3, nero, fate il vostro gioco, grazie Ultime puntate, prego Nulla va più, grazie 15, nero, fate il vostro gioco, grazie 11, nero, fate il vostro gioco, grazie 11, nero, fate il vostro gioco, grazie Ultime puntate, prego Ultime puntate, prego Nulla va più, grazie 31, nero, fate il vostro gioco, grazie 31, nero, fate il vostro gioco, grazie Ultime puntate, prego Nulla va più, grazie 32, nero, fate il vostro gioco, grazie 9, nero, fate il vostro gioco, grazie 9, nero, fate il vostro gioco, grazie Ultime puntate, prego Nulla va più, grazie 5, nero, fate il vostro gioco, grazie 5, nero, hai tesi Hai vinto, avete il vostro gioco, grazie 5, nero, fate il vostro gioco, grazie 5, nero, fate il vostro gioco, grazie 5, nero, fate il vostro gioco, grazie Ultime puntate, prego Nulla va più, grazie 9. Rosso. Hai vinto. Fate il vostro gioco. Grazie. Ultime puntate. Prego. Nulla va più. Grazie. 2. Nero. Fate il vostro gioco. Grazie. Ultime puntate. Prego. Nulla va più. Grazie. 15. Nero. Fate il vostro gioco. Grazie. Ultime puntate. Prego. Nulla va più. Grazie. 15. Nero. Fate il vostro gioco. Grazie. Ultime puntate. Prego. Nulla va più. Grazie. 9. Rosso. Hai vinto. Fate il vostro gioco. Grazie. Ultime puntate. Prego. Nulla va più. Grazie. 17. Nero. Hai vinto. Fate il vostro gioco. Grazie. Ultime puntate. Prego. Nulla va più. Grazie. Grazie. 18. Rosso. Fate il vostro gioco. Grazie. Ultime puntate. Prego. Nulla va più. Grazie. 9. Rosso. Fate il vostro gioco. Grazie. 9. Rosso. Fate il vostro gioco. Grazie. Ultime puntate. Prego. Nulla va più. Grazie. 13. Nero. Fate il vostro gioco. Grazie. 13. Nero. Fate il vostro gioco. Grazie. 14. Nero. Hai vinto. Fate il vostro gioco. Grazie. Ultime puntate, prego Nulla va più, grazie Diciotto, rosso, hai vinto, fate il vostro gioco, grazie Ultime puntate, prego Nulla va più, grazie Ventisei, nero, fate il vostro gioco, grazie Ultime puntate, prego Nulla va più, grazie 25, rosso, hai vinto, fate il vostro gioco, grazie Ultime puntate, prego Nulla va più, grazie 27, rosso, hai vinto, fate il vostro gioco, grazie Ultime puntate, prego Nulla va più, grazie 0, verde Fate il vostro gioco, grazie Ultime puntate, prego Nulla va più, grazie 25, rosso, hai vinto, fate il vostro gioco, grazie Ultime puntate, prego Ultime puntate, prego Ultime puntate, prego Nulla va più, grazie 20, nero Fate il vostro gioco, grazie Ultime puntate, prego Nulla va più, grazie 20, nero Fate il vostro gioco, grazie Ultime puntate, prego Ultime puntate, prego Nulla va più, grazie 6, nero, hai vinto, fate il vostro gioco, grazie Ultime puntate, prego Ultime puntate, prego Nulla va più, grazie 0, verde Fate il vostro gioco, grazie Ultime puntate, prego Nulla va più, grazie Nulla va più, grazie 0, verde Fate il vostro gioco, grazie Ultime puntate, prego Nulla va più, grazie Nulla va più, grazie 0, verde Fate il vostro gioco, grazie Ultime puntate, prego Nulla va più, grazie Nulla va più, grazie 35, nero 35, nero Fate il vostro gioco, grazie Fate il vostro gioco, grazie Ultime puntate, prego Nulla va più, grazie 17, nero Nero, hai vinto, fate il vostro gioco, grazie Ultime puntate, prego Nulla va più, grazie 21, rosso 21, rosso Fate il vostro gioco, grazie 21, rosso Fate il vostro gioco, grazie Ultime puntate, prego Nulla va più, grazie 31, rosso 31, nero 31, nero Fate il vostro gioco, grazie 31, nero 31, nero Ultime puntate, prego Nulla va più, grazie 16, rosso 16, rosso 16, rosso Fate il vostro gioco, grazie 16, rosso Ultime puntate, prego Nulla va più, grazie 11, nero Hai vinto, fate il vostro gioco, grazie Ultime puntate, prego Nulla va più, grazie 13, nero Fate il vostro gioco, grazie Ultime puntate, prego Ultime puntate, prego Nulla va più, grazie 2, nero Fate il vostro gioco, grazie Ultime puntate, prego Nulla va più, grazie Nulla va più, grazie 8, nero 8, nero Nero, hai vinto Fate il vostro gioco, grazie Ultime puntate, prego Ultime puntate, prego Ultime puntate, prego Ultime puntate, prego Nulla va più, grazie 23, nero 23, nero 23, nero 23, nero Fate il vostro gioco, grazie Ultime puntate, prego Ultime puntate, prego Ultime puntate, prego Ultime puntate, prego Nulla va più, nero Nulla va più, grazie Nulla va più, grazie Nulla va più, grazie 6, nero 6, nero 6, nero Fate il vostro gioco, grazie Ultime puntate, prego Nulla va più, grazie 2, nero Hai vinto, fate il vostro gioco, grazie Ultime puntate, prego Ultime puntate, prego Nulla va più, grazie 30, nero 30, rosso Fate il vostro gioco, grazie 30, rosso Fate il vostro gioco, grazie 8, nero 8, nero Fate il vostro gioco, grazie Ultime puntate, prego Ultime puntate, prego Nulla va più, grazie 3, nero 2, nero Fate il vostro gioco, grazie 2, nero Ultime puntate, prego Nulla va più, grazie 33, nero 33, nero Fate il vostro gioco, grazie Ultime puntate, prego Ultime puntate, prego Nulla va più, grazie 36, nero 36, nero Rosso, hai vinto Fate il vostro gioco, grazie 36, nero Fate il vostro gioco, grazie 36, nero Ultime puntate, prego Nulla va più, grazie 33, nero Zero Zero Verde Fate il vostro gioco, grazie 0, verde Ultime puntate, prego Nulla va più, grazie 29. Nero. Fate il vostro gioco. Grazie Ultime puntate. Prego Nulla va più. Grazie 34. Rosso. Fate il vostro gioco. Grazie Ultime puntate. Prego Nulla va più. Grazie 16. Rosso Fate il vostro gioco. Grazie Ultime puntate. Prego Nulla va più. Grazie 10. Nero. Fate il vostro gioco. Grazie Ultime puntate. Prego Nulla va più. Grazie 1. Rosso. Hai vinto. Fate il vostro gioco. Grazie Ultime puntate. Prego Nulla va più. Grazie 1. Rosso. Hai vinto. Fate il vostro gioco. Grazie Ultime puntate. Prego Ultime puntate. Prego Nulla va più. Grazie 5. Rosso. Hai vinto. Fate il vostro gioco. Grazie Ultime puntate Ultime puntate. Prego Nulla va più. Grazie 7. Rosso 7. Rosso Fate il vostro gioco. Grazie 7. Rosso. Fate il vostro gioco. Grazie 12. Rosso 12. Rosso Fate il vostro gioco. Grazie 12. Rosso 12. Rosso 8. Rosso 12. Rosso 12. Rosso 13. Rosso 27. Rosso. Fate il vostro gioco. Grazie. Ultime puntate. Prego. Nulla va più. Grazie. 1. Rosso. Hai vinto. Fate il vostro gioco. Grazie. 2. Rosso. 3. Rosso. Hai vinto. Fate il vostro gioco. Grazie. 3. Rosso. Hai vinto. Fate il vostro gioco. Grazie. 16. Rosso. Hai vinto. Fate il vostro gioco. Grazie. Ultime puntate. Prego. Nulla va più. Grazie. 10. Nero. Hai vinto. Fate il vostro gioco. Grazie.